L'Abruzzo è un colore di Giovanni d'Alessandro. L'Abruzzo è un colore, il verde, presente già nella denominazione che da mezzo secolo segue, come in un endiadi, il suo nome con le parole Regione Verde d'Europa, al punto che le si pensano tutte, oramai, come indistinguibili. Oltre il 70% del territorio è infatti costituito da parchi nazionali, parchi regionali, riserve e aree protette. Un immenso respirante manto di verde. A un parco nazionale, quello d'Abruzzo, il più antico d'Italia, istituito circa un secolo fa e che vent'anni or sono ha mutato il suo nome in Parco Nazionale d'Abruzzo, Lazio e Molise, per le adiecenze nelle contigue regioni in cui si estende, sono andati affiancandosi nei decenni il Parco Nazionale del Gran Sasso e dei Monti della Laga, nel Terramano, a ridosso di Marche, Lazio e Umbria, e il Parco della Magliella, nome che pare rievochi la dea Maya, etimo richiamante quello di madre e di mammella per la forma tondeggiante dell'omonimo massiccio montuoso. Molti sarebbero i nomi del verde abruzzese di cui dar conto, ma non avrebbe senso, perché tutti risupera una constatazione, che il verde non ha confini, li scavalca, li annulla, si prende gioco di loro, indifferente alle partizioni geografico-amministrative date dall'uomo. Il verde va amato senza dargli un nome. Bisogna contemplarlo nel suo risalire crinali dei monti, nel suo estendersi su sconfinati pianori, nel suo rovesciarsi nelle valli, incastonate come gemme nella corona dei monti, senza stare a guardare se, in questo dilatarsi in un ecosistema unico, superi o no barriere convenzionali. E non è solo terrestre il verde abruzzese e anche marino. Per ragioni che forse mai nessuno capirà, collegate da alcuni a un'alga, da altri a fenomeni di rifrazione solare, da altri a particolari correnti, qui è verde anche il mare. D'obbligo è, in proposito, la citazione che Gabriele D'Annunzio, il bate di Pescara, gli dedica parlando dei pastori, i quali a settembre, transumando, scendono all'adriatico selvaggio, che è verde come i pascoli dei monti. Il verde si accentua quando il cielo è corrusco, diventa ciò che un altro poeta chiamò lo smeraldo di Membling, dal nome del pittore tedesco del 1400, che più amò le tonalità del verde smeraldo nella sua pittura e a tal punto se ne innamorò da trasfonderle in angeli verdi, in città verdi, in cieli verdi, in nuvole verdi. L'abruzzo è un colore, il grigio delle sue rocce, si concentrano qui i massicci montuosi più alti dell'Appennino, il Gran Sasso d'Italia, metri 2914, la Maiella, metri 2783, il Velino Sirente, metri 2487. E non basta, perché molte altre cime superano i 2000 metri. Si tratta di montagne peninsulari, salendo sulle quali nelle giornate più limpide possono scorgersi, scenario rarissimo, due mari, l'Adriatico, che bagna le coste abruzzesi a oriente, e più distante il Tirreno, visibile come una striscia d'Azzurro a ovest. Ascendendo a esse, sembra a tratti di coglierne il miracolo dell'origine, avvenuta centinaia di milioni di anni fa, con l'emersione non dalle viscere della terra, bensì dalle viscere del mare, tra immense colonne di vapori di masse di magma incandescente solificatesi in catene montuose, stese in una stretta lingua in mezzo all'acqua. Non è forse questa, peninsulare, la forma più autentica dell'Italia? Se questo è vero, l'Italia è allora sommamente Italia, soprattutto qui, in Abruzzo, dove ci sono i monti più alti dell'Appennino, che ne rappresenta la spina dorsale. L'Abruzzo è un colore, il bianco della luna. Perché, obietterà qualcuno, forse che la luna non splende ovunque? Sì, potrebbe rispondersi, ma non allo stesso modo. In Abruzzo, l'assenza di inquinamento luminoso dato dalla scarsa presenza umana consente, infatti, di goderne la luce in modo particolare. Questo è un immenso bosco fatato alle porte della capitale e vivono qui solo 1.320.000 persone, la maggior parte delle quali sulla costa, attorno al maggior nucleo rappresentato da Pescara. Le altre tre province, l'Aquila, capoluogo regionale, Chieti e Teramo, non arrivano, sommandole tutte e tre, nelle città almeno, a 250.000 abitanti. Il resto è sparso. Gli abruzzesi vivono atomizzati, immersi in piccoli centri distanti tra loro, come elettroni rispetto al nucleo. A siderali distanze interiori da esso, anche se si tratta solo di decine di chilometri, con ottimi collegamenti stradali e autostradali. Non ci credete? Salite allora in una notte d'estate a Campo Imperatore, percorretelo per chilometri nel plenilunio e capirete perché l'unico vero abitante, notturno almeno, dell'Abruzzo sia il blanco della Luna, che nessuna luce artificiale scherma e che qui si deposita. O saliteci in un plenilunio d'inverno, con un bene attrezzato fuoristrada, se volete arrischiarvi ad affrontare anche i due metri di neve che vi cadono, e a un certo punto vi fermerete per scendere dall'auto e, nel silenzio più totale, giurerete di non aver mai visto tanto iridescente e biancore intorno a voi, come in un lago di luce. L'Abruzzo è nero, nerissimo, come un lutto portato a vita, come una stretta al cuore, come il dolore per i terremoti che ne hanno scandito e ne scandiscono la storia e con cui gli abruzzesi convivono, sapendo che il nemico di sempre è in agguato e tornerà a sollevarsi dalle profondità della terra, scrollando, distruggendo, cancellando nella sua furia case e vite. La storia d'Abruzzo è anche una storia di terremoti. È un elenco impressionante di migliaia di morti da seguire come i grani di un rosario nei misteri dolorosi di questa regione. C'è un numero altissimo di vittime nel grande sisma occorso subito dopo la fine dell'impero romano, uno dei meno conosciuti, essendosene la memoria persa, insieme con le fonti storiche che potevano trasmetterla. Nei secoli bui del Medioevo ci sono migliaia di vittime attorno alla metà del XIV secolo. 4.000 morti si contano complessivamente tra il 1703 e il 1706 nei terremoti dell'Aquila e di Sulmona. Quasi dieci volte di più nel 1915 col terremoto della Marsica, che rade al suolo gran parte dei paesi ubicati in quell'area dell'Abruzzo centrale, dove un tempo c'era il lago Fucino, il terzo lago d'Italia, prosciugato a fine 1800 dai Torronia. Si tratta del più disastroso terremoto della storia italiana, dopo quello di Messina e Reggio Calabria del 1908. E ancora, ai giorni nostri, ecco nel 2009 il sisma dell'Aquila, con un tributo di 309 morti e il centro storico reso da allora inabitabile, anche se oggi è finalmente tutto un cantiere e pian piano si assiste al primo limitato ritorno degli Aquilani, dalle circostanti Newtown, dove li ha confinati in sisma a piccole parti del centro. E infine le nuove scosse dell'estate del 2016, sempre irradiate da quel punto maledetto, da quel nucleo nero alle porte della città, che è il Monte Vettore, il quale ha tremato al punto da fendersi per tutta la sua lunghezza. E ancora questo colore maledetto, negatorio di tutti gli altri e della luce, nella miseria nera dei secoli passati, nella povertà, nell'oppressione, nell'ignoranza, nell'emarginazione, nella deprivazione di identità, prima che di strumenti di sussistenza per intere comunità, con sofferenze affidate alla penna di scrittori quali Ignazio Silone e Mario Pomilio. Dagli ultimi decenni del 1800 emigrano centinaia di migliaia di abitanti, in grandi ondate dirette alla volta dei paesi del Nord Europa, dell'America settentrionale e meridionale, dell'Australia, del Congo belga. Queste ondate si intensificano negli anni che precedono la prima guerra mondiale e dopo il 1945, spopolando l'Abruzzo. Non che prima, con gli spagnoli e con i borbone, gli abruzzesi volessero restare. Solo che adesso, vendendo tutto quel po' che hanno, chiudendo con lo spago valigie di cartone, possono fuggire sui bastimenti, imbarcandosi in terza classe, anziché restare inchiodati a morire qui. Accettano qualunque lavoro. In un'umile ricerca affidata alle cinque magiche sillabe del Have you work for me? Hai lavoro da darmi? Che tanto risuoneranno sulle loro labbra. Nero è il passato che hanno alle spalle. Cercano nelle nuove terre una luce di speranza. Poi le cose pian piano migliorano. Negli Stati Uniti, in Canada, in Australia, dove ci sono grandi comunità di emigrati abruzzesi, questi si fanno apprezzare come hard worker. E le rimesse, i soldi che gli emigranti rimandano dall'estero, sono un lieto tesoretto che di anno in anno porta un po' di benessere nelle terre di origine. Sino a quando, finalmente, già verso la metà degli anni settanta, l'emigrazione si riduce e poi cessa. Ma anche su un Abruzzo che ha i dati economici migliori di tutto il Sud, cui storicamente e culturalmente appartiene, anche se è in gran parte al nord di Roma, a gennaio 2017 torna a stendersi un'ombra nera, che assume l'aspetto di un immacolato bianchissimo manto nevoso, rovesciandosi a valanga sull'albergo di Rigopiano. Permietervi 29 vittime. Nera, nerissima pagina di una cronaca appena alle spalle. Da quanto nero devono allora sollevare gli occhi gli abruzzesi, così dignitosi e fieri, per imbeversi di cielo? Sì, di cielo. Perché l'Abruzzo è soprattutto celeste. È anzi blu oltremare al calar della sera nelle giornate più limpide. Cobalto punteggiato di stelle nelle notti d'estate. Lapislazzulo nei suoi campi di fiori. È, in un'unica parola, azzurro. Le stelle sillabe del colore sembrano riecheggiare il nome della regione. E il rosso? Può mancare il colore del sangue? Magari potesse. Magari non ne fosse stata copiosamente imbevuta questa terra. Area guerreggiata e di passo per randagge soldataglie dopo la Pax Romana che l'aveva fatta fiorire. Massacrata dalle devastanti guerre gotiche in poi per un millennio. In quanto terra strategica, con i castelli più alti d'Italia, con forti, abbazie fortificate, borghi cinti da mura come fossero quartieri militari. Terra di incastellamenti, di rocche, dove l'uomo saliva a rifugiarsi per sopravvivere e a ricoverare in castelli recinto l'unica risorsa, greggi e mandrie, per sottrarsi a incursioni, depredazioni, violenze e uccisioni. Terra ambita anche per la sua struttura di naturale fortezza dovuta ai monti, per la sua contiguità a Roma, per il controllo dei passi verso nord e verso sud. Cerniera di ogni attraversamento d'Italia, ben nota in ogni guerra sino all'ultima, con l'attestazione qui della linea Gustav nel 1943-44 con cui i tedeschi, dopo l'armistizio, cercavano di arginare la risalita degli angloamericani dal sud. Anche di rosso vivo è intessuta l'abruzzesità. Colori del dolore, colori della bellezza, colori in ogni caso nel bene e nel male, dell'amore quale ogni abruzzese nutre per la sua terra, sino a farsi prendere in giro per l'eccessivo attaccamento a essa. E allora con quale colore chiudere? Col giallo dello zafferano, coltivato sulle alte piane dell'Aquilano, il più puro del mondo, per secoli commerciato e rivenduto alle corti d'Oriente quale spezia ambitissima, a diecimila volte il suo prezzo, dai mercanti della Serenissima. Lo zafferano, sì, per chiudere. In quanto colore icona policroma dell'Abruzzo, per i molti metamorfici colori che il sole dà ai suoi delicati fiori. Viola nei petali, rosso corallo negli stami dentro a essi racchiusi, giallo dopo che gli stami sono stati separati dai petali ed esposti al sole a essiccarsi. Perché questi stami sbriciolati lasciano per mesi sulle mani delle raccoglitrici un giallo che non se ne va, anche dopo aver smesso di toccarli, nonostante ogni strofinamento e lavaggio. Come a dire che l'Abruzzo ti lascia addosso un colore di cui a lungo porterai il segno, grazie. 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 Grazie.